Il primo concorrente della corrida, la quinta edizione di questa serata. E qui con noi stasera, aspetta un attimo Salvatore, lei, la numero uno, viene direttamente da Trentola. Diamo un applauso. Buonasera. Rita, buonasera. Vuoi dire qualcosa alla signorina Rita o signora? Sì, Rita, sei sposata, single, di cosa ti occupi nella vita? Sono casalinga. Casalinga. Ho due figli maschi. Oh. Bene. Lei stasera... Sembra una ragazzina, Rita. Ha voluto partecipare alla corrida. Ci teneva tanto per partecipare. È la prima volta. È la prima volta. Emozionata, Rita? No, assolutamente. È un pubblico molto carino. Guarda. Questo è un pubblico simpatico. Un pubblico molto simpatico. Vai. Allora, questa sera siete dei nostri e sono veramente i cavoli vostri. Perché il pubblico, si sa, non avrà molta pietà. Siete pronti ad accettare, senza neanche brontolare, il meraviglioso rischio di cuccarvi un gran bel fischio? Se la cosa sta così, tutti in coro dite sì. Ok? Poi? Giuramento pubblico. Dal fischietto al pentolone, dal pernacchio fino al trombone. Vi chiediamo di giudicare e di applaudire oppure fischiare i concorrenti, che forse si sta pentendo di essere qui. Siete pronti a gran cascate di applausi o strombazzate? Se volete sia così, anche voi gridate sì. Sì! Ok, allora, siamo a posto, no? Oh, ragazzi, qua, mi raccomando, eh. Allora, signora Rita, che cosa ci fa ascoltare, lei? Se bruciasse la città. Se bruciasse la città di Massimo Ranieri. Ok. Alza il microfono, signora, qua. Siamo pronti? 3, 2, 1, vai! Il cuore mio non dorme mai, sa che tu un altro adesso sei. Tua madre va dicendo che, a mangi una donna sposerai. Ma si incontra al cuore, c'è una ragazza solo io. Ma chi l'ha detto, ma perché? Non devo più pensare a te. Il tuo non sa che sono io, ma il primo parte è stato mio. Mi fai schifo sempre a te. Se bruciasse la città da te, da te, da te, da te io potrei. Anche il fuoco di te, da te, da te, da te. Anche il fuoco di te, da te, da te, da te. Se bruciasse la città, lo so, lo so, tu cercheresti me. Anche il fuoco di te, da te, da te, da te, da te. Il cuore mio non dorme mai, per inventarti accanto a me. Non brucia mai questa città, è ancora una donna insieme a te. Ma sei il fuoco di te. C'è una ragazza solo io. E' ancora una donna insieme a te, da te, da te, da te, da te, da te io potrei. Anche il fuoco di te, da te, da te, da te, da te, da te. E' ancora una donna insieme a te, da te, da te, da te, da te. Io sono il fuoco di te, da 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 te. Sì. grazie a te adesso andremo bella eh è stata brava si intrusse la città domani sera abbiamo anche Arald Dance sì Arald Dance è una mia amica sì Rosanna spero che non c'è stasera perché se ci sta è un macello un Gesù Maria io non la posso provare a nominare Arald Dance oddio allora il prossimo concorrente è lui lui si chiama Federico Salvatore viene ad Aversa è un bravo ragazzo anche lui vuole cantare Angelo preparati preparati vieni signori facciamo un applauso Federico Salvatore numero due buonasera allora buonasera tutto bene? tutto bene è funzionato tu riesci a ti stiamo facendo cambiare il microfono non ti preoccupare no ma tu riesci a fare il tecnico stasera mi ha messo a lavorare cantare è il concorrente è il concorrente va bene tu hai messo a lavorare sì ti piace partecipare facciamoci un applauso Antonio Menale tutti quanti grazie Antonio Menale Antonio Menale di questa calma buonissimo Antonio molto simpatico fra l'altro ha sempre la battuta pronta allora cosa ci fai ascoltare? mente e cuore mente e cuore giuria giuria mente cuore applausi dai angelo angelo giovedere che è fornuto d'un staggato l'intrabracce che non zate ci ho accutato buon gara mi è richiamato tanto dino vuoi danni quando mi dobbiamo facci la libertà Quante ore sento un'ora un po' di più Quante notte stai scedata in unità Questa berga dentro fuori Quanto tempo durerà Io l'ho perso Ma forse tu l'hai vinta già Sì, stanotte d'un mè te va pure Tu luo che è per me tu a spettar E ma torno su mano Su mano e la sta in grado Ha t'è solo guasso un'escella Ma con l'arte non è per me Ti sei sempre E mi giudè me Te lo giuro su chi sai che cambierei, con il tuo perdono io ce la farai. Io non so di come scegliarti, nei miei occhi ci senti, e nei miei domani ancora e sempre tu. Io non so di come scegliarti, non so di come scegliarti, nei miei domani ancora e sempre tu. Io non so di come scegliarti, nei miei domani ancora e sempre tu. Io non so di come scegliarti, nei miei domani ancora e sempre tu. Chi le è gru se tu sei Kurt? Io è piccolino, lui è grande. Ah, ciao, stammi bene, grazie. Sei molto gentile, grazie. Bella canzone di Dino D'Angelo. Bravissimo, Salvatore Federico numero due. Ragazzi, giuria, vi raccomando, adesso...